Questo convegno fa parte delle manifestazioni collaterali del Sabatalla. La novità di quest'anno per Sabatalla è che oltre alla Splassas anche Sardara darà il suo contributo per la rievocazione di questo evento storico. Diciamo che anche è importante che sia presente Sardara, in quanto nel territorio di Sardara è presente, come ben sapete, il Castello di Monreale, un luogo a noi sardaresi molto caro. Diciamo che nella battaglia del 30 giugno del 1409 ha avuto un ruolo fondamentale. Ricordiamo, Sabatalla è una rievocazione di questo evento storico del 30 giugno 1409, in cui si combatterono il giudicato di Arborea comandato da Guglielmo di Narbona e il Regno Sardo comandato da Martino il Giovane, il Regno Sardo che all'epoca faceva parte della corona di Aragona. Oggi parleremo dal punto di vista storico del castello e le risultanze degli scavi archeologici. Però prima di passare agli interventi, diciamo, prettamente tecnici, vorrei far intervenire Ercole Melis, vice sindaco del Comune di Sardara che in questi anni ha portato avanti, anche con la precedente amministrazione, dei lavori diciamo, riqualificazione di tutta l'area del castello affinché poi divenga fruibile anche a tutti i visitatori di Sardara. Prego, Ercole. Buonasera. Funziona? Siediti qua. Buonasera. Buonasera e benvenuti a tutti. Vi porgo i saluti del sindaco e chiaramente di tutta l'amministrazione comunale di Sardara. Prima di tutto l'amministrazione comunale ringrazia chi ha organizzato e chi ha appunto messo su questo convegno e questo lavoro affinché appunto potesse essere realizzato e in cui questo lavoro potesse far parte anche Sardara. Ringrazio sicuramente in modo anticipato i relatori che interverranno a questo convegno, che daranno appunto un contributo fondamentale per dare maggior linfa e maggior vigore a tutto quello che appunto si sta muovendo anche a Sardara in riferimento soprattutto al Castello del Monreale. Questa di oggi sicuramente è un'occasione per rievocare un evento storico di cui appunto noi siamo felici che anche Sardara, la sua comunità, abbia l'opportunità di dare il suo contributo. È un'occasione per poter conoscere e far conoscere parte della nostra storia, una storia che racconta fatti, racconta uomini che con orgoglio e determinazione hanno combattuto per difendere i loro luoghi e le loro idee. È una nostra convinzione che il dovere e la forza della comunità sia quella di preservare la storia, la cultura dei luoghi e la cultura delle tradizioni. Sardara ha come testimone della sua storia e della sua identità un patrimonio artistico, un patrimonio monumentale, un patrimonio culturale immenso che continuiamo e dobbiamo continuare a valorizzare e a tutelare. È stata volontà delle amministrazioni precedenti e volontà della nostra amministrazione rimarcare e dare forza all'identità della nostra comunità non solo attraverso la promozione del nostro patrimonio monumentale, ma attraverso anche l'acquisizione di una identità linguistica. Questo convegno e le manifestazioni a seguire sono dei momenti importanti che vanno in una direzione che condividiamo, direzione che attraverso la presa di coscienza e consapevolezza e capacità e risorse porterà sicuramente occasioni di sviluppo per il futuro per i giovani e benessere per tutti. I lavori di ricerca e di restauro fatti e attualmente in corso dalla Castello Monreale costituiscono un'ulteriore opportunità di crescita e di visibilità con conseguente attrattività turistica. Chiaramente qua non mi dilungo perché sicuramente ci sono dei relatori che hanno appunto la materia veramente la svilupperanno in modo abbastanza esauriente e penso che anche poi un dibattito, dopo che finiranno gli interventi, daranno più linfa appunto a questo nostro progetto. Quindi vi auguriamo un buon lavoro e vi auguriamo chiaramente a seguire dal convegno le manifestazioni collaterali che verranno appunto realizzate. Grazie.
Grazie Ercole, adesso passiamo nel vivo degli interventi con la dottoressa Gabriella Luccheddu che ci parlerà dei castelli di Monreale e della Marmilla, politiche antiche e attuali. Nella loro vita plurisecolare i castelli di Monreale e di Marmilla hanno spesso visto i propri destini incrociarsi in vicende più o meno fortunate e sono accomunati dalla primaria funzione di baluardi posti a controllo e difesa del territorio della porzione meridionale del giudicato di Arborea. Per entrambi risulta difficile, allo stato attuale della ricerca, definire il preciso momento di costruzione e l'iconografia dell'impianto originario, ma le fonti d'archivio e dati archeologici permettono di delineare una lunga pagina di storia nazionale e internazionale nella quale, in relazione a specifici eventi, sono stati anche talvolta coprotagonisti. Allorché nell'ottobre del 1206 si ridefinirono i confini fra i giudicati di Calari e Arborea, all'indomani della guerra vinta dal primo dei due regni, della parte della curatoria di Marmilla entrò a far parte di questo, ma verosimilmente sia il castello che la villa di Las Plasas rimasero parte del territorio arborense. Infatti una carta del 1228 cita il castellano di Marmilla, tale Guantini de Zori, teste di una donazione del giudice d'Arborea Pietro II e Benedettini. Nessuno dei due fortilizi arborensi in esame è citato dal documento, che riporta il testo d'accordo, ma mentre siamo certi della pregressa esistenza del castello di Marmilla, già dal secolo precedente, grazie a testimonianze d'archivio, per quello di Monreale non si può solo fare qualche ipotesi verosimile, finché i risultati archeologici non dimineranno la questione in via definitiva. Potrebbe essere stato questo il momento in cui il presidio monregalese assunse maggiore importanza rispetto al passato e dunque fu ampliato e potenziato, oppure diventò necessario erigerlo. A partire dai primi anni del 300, fra il 1304 e il 1307, i due castelli passarono sotto il controllo o gestione diretta del comune di Pisa, per conto del regno d'Arborea. Ciò si evince dal modo in cui, in un documento datato il 13 giugno del 1309, li cita entrambi fra i beni che gli ambasciatori pisani chiedono di ottenere dal re, dalla corona d'Aragona, Giacomo II, in cambio dell'appoggio pisano nel progetto iberico di indebolire il giudicato arborense e realizzare quel regnum Sardinia et Corsice ancora solo pressoché nominale o comunque ridotto e contrastato da presso. Il documento recita infatti Castra Monrealis et Marmille, que nunc comune Pise pro eis, cioè i giudici di Arborea tenet. Anche questa trattativa fallì ed entrambi i castelli restarono sempre fondamentali capisaldi vigilanti sul confine meridionale arborense, a controllo dei fertili campi a vocazione cerealicola del Medio Campidano e della Marmilla, a difesa delle nevralgiche vie di comunicazione di terra ed acqua necessarie ad un uso militare e commerciale. Quando nel 1328, anche all'indomani di accesi scontri militari, si giunge alla riconferma dell'atto di alleanza fra la Corona d'Aragona e l'Arborea, Alfonso IV, il Benigno, riconosce a Ugone II il titolo e i possessi dei territori sia giudicali che extragiudicali, fra i quali sono citati espressamente Castrum Montis Regali, set Castrum Marmille, nec Minius Villas, Curatorias, Terras, Tenimenta et pertenentios, castrorum predictorum. Dunque i due castelli sono tornati già in precedenza sotto la diretta gestione arborense e hanno beni e territori amministrativi ad essi pertinenti, ai quali sono inscindibilmente legati.